Se lo si parla di salvare il patrimonio, un puntello più importante è forse guidare da supportare i muraioni di Forte Charles in Calvi. Bonjour, bienvenue. Merci. Bienvenue au centre de conservation. Vous nous faites visiter le centre. Allez, je vais vous faire visiter. Siamo al centro di conservazione e di restaurazione di un patrimonio di mobilia corsa e l'unico e solo stabilimento può salvare i tesori piatti in degli cantine e ranadi in ogni paese di l'isola. Voilà, donc ici on se trouve dans la première pièce de l'espace technique. Donc c'est la salle dans laquelle on va faire le dépoussiérage, la désinsectisation, où on va marquer les œuvres aussi qui rentrent au centre en leur faisant une petite étiquette avec leur nom, la commune d'origine, la date d'entrée et le traitement qui est réalisé de conservation curative. Alors ces objets, ils viennent de Cervione, de l'église. Là, on a des objets très atypiques, donc des chapeaux d'évêque en métal. On ne connaît pas vraiment leur fonction, ça peut être une simple fonction décorative, mais ensuite on va demander un conseil à nos collègues qui sont au service de l'inventaire et qui vont faire des recherches pour l'aspect très historique des œuvres. Una volta puliti, gli oggetti sono studiati per scoprire tutti i dettagli. Ici, on se trouve dans un des ateliers de restauration, et donc tous ces objets-là appartiennent à la commune de Vallica. Et donc je vais réaliser des constats d'état détaillés pour chacun de ces objets. Donc ici, c'est un simple dépoussiérage à queue, et ça me permet en fait de mieux observer l'état de la matière et les sensibilités. Ça va, Marina? Il centro di conservazione e di restaurazione salva ogni anno una quindicina di oggetti di vestito, di pittura o valore storico e sagrato importante. Infatti il centro mette a disposizione di professionnels luoghi e materiali adattati alla restaurazione del suo patrimonio. Ici, c'est un de nos ateliers de restauration qui sont mis à disposition des professionnels, donc des conservateurs-restaurateurs, qui sont recrutés soit en ce qui concerne les restaurations pour la collectivité de Corse par marché public, et sinon, ce sont des communes ou même des particuliers qui peuvent avoir besoin d'un local pour accueillir des restaurateurs et des œuvres en restauration. Qui sono in tracce di passa a colla di pella, che è una colla che si passa appena calda, che la si abbura. Infatti, il mestiere di restauratrice è di sapere che prodotti utilizzare per un meglio, per rispettare l'uomo. E noi siamo mica artisti, siamo restauratrici. Si può sempre piare cose come le vene, ma tutta la prevenzione che si passa, il lavoro di riflessione che si passa, i primi tempi, e passiamo assai i tempi, i primi fatti, le prime azioni, di passare assai i tempi andando a riflessione dell'operata. Marina Lega ha imparato un mestiere in quasi una ristoratrice conosciuta. Qui ella lavora in un'opera che era resa di un convento di Marcasso, un'opera del XVII secolo d'Antonio Santis, ripresenta Dio Padre l'Annunziata San Gisè e San Francesco e i donatori di Avamia Agosta. 400 anni dopo sono i re di Savamia che partecipano alla finanza a restaurazione di questa proprietà della comune di Cateri. A 400 anni, donc a Saie, abbiamo un buon stato di conservazione perché c'è avuto una specie di suato d'arredo e ci ha permesso di fare una conservazione che ci mostra che quando le cose sono intrattenute, sono messe a disposizione un pensiero di conservazione, si può mantenere qualcosa di bello. Giustamente è importante lavorare tra gli organismi pubblici, quelli che hanno l'opera e i ristoratori come voi. È veramente importante di mica mettere dei suoi posti, siamo degli stesso battello di radio. La chiesa di Marcasso è frequentata assai, ci sono i sorri che ci fanno confidenza e c'è la Gadapia Stadella e sono assai felice di avere la fare così, che le persone si impegnano, hanno pensieri che le pitture siano salvate. In Corsica il patrimonio immobiliare è assai ricco e diverso, parecchio opere sono proprietà di comune e mesi per intrattenere o fare restaurazione sono scarsi.
Aberto da boio 2019, il centro di restaurazione e di conservazione di collettività di Corsica ha potuto lavorare in solo 200 oggetti, un lavoro che ferma un si bon manco misurato. Alors, le travail il est infini, parce que dans tous les édifices, on a des problématiques, que ce soit l'humidité, le risque, la mauvaise maintenance, des infestations d'insectes. Donc il y a toujours quelque chose à faire pour améliorer les conditions de conservation des œuvres. Et parfois, les œuvres ne peuvent plus rester dans leur édifice d'origine. Ils ont la nécessité de les déplacer pour les sécuriser. Et donc là, le centre il peut être un espace d'accueil, comme un hôpital, dans lequel les objets transitent. E 4 persone di suo servizio di collettività di Corsica e i ristoratori che operano sul centro sono dunque qui i tutori di un patrimonio solano, una piccola squadra di betto all'immensità di ricchezza salvata.